Buongiorno a Miserica del Crucis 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 Grazie a tutti. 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 Ammi del Toro, ammi del Toro, il cielo pescari, se lo tolto in presto, stante il cielo presto, se lo tolto in presto, Santa Madre, credere del Signore, siamo in presto nel mio cuore. Settima stazione, ricercate per la seconda volta. Gesù dice, i nostri peccati e il diputati tutti gli uomini soddisfatti Dio ha adossato il nostro fastico per le sue piaghe. Noi siamo dati quali tutti, ma ora la sua alma è triste fino alla morte. perché le sue forze sono venute meno e cade sotto il peso del dolore. Signore, regni il nostro amico. Signore, regni il nostro amico. Perché possiamo lottare il Cristo nella tentazione. Signore, regni il nostro amico. Signore, regni il nostro amico. Perché possiamo sostenere il Cristo e regni il nostro amico. Signore, regni il nostro amico. Perché possiamo sostenere il Cristo e regni il nostro amico. sostenere quelli che sono scoraggiati. Signore, regni il nostro amico. Gesù di regno power raggiantare la volontà del Padre ordine diera la mani della nostra tribolazione sostieni la nostra reggiatà. Quando siamo sul punto di marci, ridicadere, E tornare bene Grazie a tutti. Vecchiave del Signore, siamo investi nel mio cuore. Ottava stazione, Gesù incontra le Pigerone. La passione di Porto Luca proseguiva una profonda di popolo e di donne, le quali si battevano in pezzo e facevano la mente su di lui. Ma Gesù, voltandoci verso le donne, diceva, figli di Gesù, non piangete su di me, ma piangete sui vostri figli. Ave Piedà, Signore, di tutti gli uomini peccatori, dei eterni peccatori, dei poveri e degli invagenti. Ave Piedà, Signore. A Gesù, Gesù, venne la prevedenza del Cielo e del Prevento, di spingere i cuori, tra le sue porte, di pregiudizio. Venga, riportiamo in silenzio in questo trame, e di spingere i cuori, tra le sue porte, di prevedenza del Cielo e del Prevento, e quindi... Venga, riportiamo in silenzio in silenzio, e di prevedenza del Cielo e del Prevento, Grazie a tutti. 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 Popolo mio, che male ti ho fatto, risponditi. Dio santo e mortale ha il peccato a noi. Io ti ho liberato dal peccato e tu hai preparato la croce al tuo Salvatore. Dio santo e mortale ha il peccato a noi. Io ti ho reso figlio di Dio nel battesimo e tu mi hai tradito e consegnato alla morte. Dio santo e mortale ha il peccato a noi. Io ti ho nutrito col mio corpo e sangue e tu mi hai dato la pene, nitra e aceto. Dio santo e mortale ha il peccato a noi. O Gesù, per la spazio, mi andrò a cercare quello che ti ho visto sulla croce. Ma già dobbiamo. E poi ti ho visto le nostre attaglie, il suo nostro cuore, è un peccato a noi. E poi ti ho visto il peccato a noi. E poi ti ho visto la croce al tuo Salvatore. E poi ti ho visto la croce al tuo Salvatore. E poi mande le pate, sei in sombra di pietà, sei in sombra di pietà. Santa madre dei tuoi fette, credeva che il Signore, siamo in presse nel mio cuore. Otticessima stazione, Gesù muore in croce. Vi adoriamo il Cristo e di noi diciamo, che è quello che è il tuo cuore. Dal Vangelo secondo Luca, era verso mezzogiorno, quando il sole si oscurò e si legge il buio su tutta la terra, fino all'interno del pomeriggio. Il vento del tempo si squacciò nel mezzo. Gesù, mirando a gran voce, disse, Padre, mette le mani con segno il mio spinto. Gesù, mirando a gran voce, dice, Padre, mette le mani con segno il tuo cuore. A, insieme. Anima di Cristo, ma con il mondo della tua santità. Corpo di Cristo, vuole la mia salvezza. Passione di Cristo, vuole la mia decorezza. Gesù, Gesù, non sia una semplice, ma con il tuo cuore. Adorate, non sia una semplice. Adorate, non sia una semplice. Adorate, difendimi. Adorate, comiamo grazie e salvezza. A, insieme. Adorate, non sia una semplice. Adorate, il bene di Cristo si io non so come. Adorate, i si volano di chi, A, insieme, che i amici i interessi, are, lancesi c'usalano, Mi cabren, i mi sogni, e i mi sono di olor, Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.